Buonasera amici cripto investitori e ben ritrovati a tutti quanti. Voglio aprire questa parte di analisi con un commento vostro che avete lasciato pochi minuti fa, mi è piaciuto, ho detto iniziamo così. Qualcuno diceva, io con l'oro in bull run, la Fed con una sorta di QE, Bitcoin ai minimi storici su Google Trend di interesse, non riesco a credere che entro fine anno non ci saranno altri massimi su Bitcoin. Cosa ne pensate? Ditemi la vostra. Adesso facciamo questo gioco d'ora in poi. Prendo un commento e lo butto lì e ci discutiamo. Comunque, ditemi la vostra nei commenti, in chat, dove volete e droppate un like per far pompare il mercato, ragazzi, è fondamentale. Io vi dico solo due cose per iniziare. Seguitemi su Telegram perché lì ogni giorno in tempo reale abbiamo analisi, notizie, i dati che muovono il mercato, le opportunità più interessanti, andiamo a fare appunto, ripeto, l'analisi ogni giorno con i livelli chiave, lo scenario che ci potrebbe essere di solito la mattina, così si inizia la giornata già sul pezzo, eccetera. Link in descrizione, è completamente gratuito, ragazzi, non potete non essere iscritti a Telegram. Seconda cosa, c'è la masterclass sul farming e arbitraggio in DeFi che inizia domani, ci sarà solo domani, unico appuntamento, non ce ne saranno altri, alle ore 20. Se non riesci a esserci in live puoi anche, cioè ricevi la registrazione, quindi no problem, il link lo trovi in descrizione e c'è tutto l'elenco degli argomenti trattati, come funziona, eccetera, eccetera. È uno specifico farming, quindi non il farming in generale, ma una strategia ben specifica. È molto improntato all'operatività perché proprio Massi vi fa vedere esattamente, cioè, tutto dall'A alla Z, inclusa l'operatività. Link in descrizione se vi interessa approfondire il farming. Ecco, non è proprio per chi parte da zero col farming, è meglio se avete già delle basi. Seconda cosa, il buon vecchio bonus di eToro, lo scrocco del mese, lo sapete che ogni tanto abbiamo un bonus nuovo, così ultimamente abbiamo scroccato questo eToro perché abbiamo fatto la guida dall'A alla Z recentemente di questo broker, fino a $500 in asset al tuo primo deposito. Quindi tu ti registri col link in descrizione, fai il tuo primo deposito anche in euro, lo tieni lì per almeno 90 giorni e ricevi fino a $500 in asset, dipende ovviamente dall'entità del deposito che tu vai a fare, e scegli tu in che asset, può essere Bitcoin, oro, azioni, quello che vuoi tu. Ora torniamo a noi. Allora, oggi volevo fare un po' di scenari, quindi capire fino a che punto Bitcoin potrebbe scendere, ok? Scenari positivi, negativi, anche da qui al medio termine, immaginandoci i prossimi mesi, quindi i livelli chiave da un punto di vista più ampio, che è un esercizio che ogni tanto fa bene fare, secondo me. Perché allora, al di là, adesso questo è il grafico di breve, questi sono i livelli chiave di breve, e sul grafico di breve siamo tutti d'accordo sul fatto che la domanda è completamente assopita, cioè guardate, l'ultimo tentativo di superare un po' di resistenze è stato soppresso in maniera brutale, cioè proprio veramente, nel senso, era partito un bel canalino rialzista, la rottura a rialzo del range, ma subito poi è stata assorbita, lower low e bearish retest già oggi, cioè veramente brutto, male, molto male, molto male. E sul breve, quindi per farvela appunto breve, siamo rientrati nel range, quindi abbiamo un falso breakout, siamo rientrati nel range in una fase quindi di swing low e ora il target più probabile è 84.600, la zona range low. Se questa zona range low viene persa si propaga il ribasso e il target successivo è 76,78. Al contrario, il bull case sarebbe adesso ritornare su, assorbire tutto questo ribasso e fare un higher high sopra ai 97.000, cosa che chiaramente diventa molto complessa, proprio perché più estendi a ribasso un movimento, a rialzo, e più estendi un movimento, più è complesso assorbirlo, soprattutto in breve tempo. E questo è ciò che sposta l'ago della probabilità tra il bullish e il bearish, soprattutto sul breve, ok? Quindi questa è la fotografia di breve, tutto chiaro, siamo tornati nel range,
continuiamo a macinare dentro sto range finché le cose non cambiano. Ora, per rompere però a rialzo, si è spostato in alto l'high sui 96.300, non basta più il range high che c'era prima a 93.700, no. Mentre andiamo a vedere un po' più un ampio respiro, quindi time frame mensile, ok? Qui si guardano i trend primari. Il trend primario attuale è ancora rialzista, con forte offerta anche qui, perché come vedete allora è rialzista perché abbiamo comunque i minimi, scusate, crescenti e i massimi crescenti. Finché la situazione è così, il trend per definizione è rialzista sul mensile, quindi medio-lungo termine. Tuttavia ci troviamo molto vicini, pericolosamente vicini al range low, che in questo caso è 82.234, 82.200. Se perdiamo questo range low si innesca quello che potremmo chiamare bear market, ok? Su questo time frame. Sul time frame giornaliero siamo in ribasso, sul time frame settimanale siamo in ribasso, sul time frame mensile non ancora, è un po' l'ultimo baluardo. Sul lungo termine siamo ancora rialzisti, ok? Se facciamo un lower low sul mensile cambia la situazione. E poi chiaramente il successivo swing è estremamente probabile che abbia un lower high e poi vedete che la struttura passa da così a così. Cambio strutturale, time frame mensile. Bear market, ok? Questa è un po' la definizione di bear market. A cosa ci interessa? Bah, dipende dall'operatività che abbiamo. Ne parlavo prima nel Q&A, magari qualcuno che fa trading prende la struttura high time frame, quindi di lungo termine, e se è ribassista cerca solo gli short, se è rialzista cerca solo i long. Dipende da varie cose. Chi è investitore magari aumenta la quota, no? Perché ovviamente abbiamo fatto anche vedere, no, l'esempio del pack simulato. Le fasi ribassiste sono la manna per i pack, cioè uno dovrebbe, se uno fa un pack su Bitcoin e ha una tesi di investimento rialzista di lungo termine, dovrebbe sperare che i ribassi e soprattutto le fasi di bottom laterali come questa durino il più possibile, perché vi vanno a schiacciare giù il prezzo medio di carico, mentre quando sale il prezzo medio di carico aumenta, quando scende diminuisce. Quindi uno che fa il pack dovrebbe sperare, perché il pack non è per guadagnare in fretta, è per costruire patrimonio, costruire capitale, e uno dovrebbe sperare che durino il più possibile. Però al di là di questo, oggi parliamo di scenari, quindi primo step, la perdita degli 82.200. Se questo non avviene, non c'è nessun tipo di bear market sul time frame mensile ancora in essere. Se questo avviene, il primo livello chiave è 71.300. Allora, altra cosa, facciamo una piccola parentesi su invece gli scenari rialzisti. Lo scenario rialzista di probabile low trovato, e quindi poi ricerca dell'high, sarebbe il recupero su time frame mensile, quindi a chiusura mensile, ora vediamo gennaio come chiuderà, di almeno una resistenza tra 93.300 e 102.300. Se le recuperiamo tutte e due è uno scenario di grande forza, se ne recuperiamo una chiaramente abbiamo rotto una resistenza sul mensile e quindi c'è probabilità, no, di aver fatto il nostro higher low per il momento. Per ora vedete che l'approccio ha dato risultato negativo, è stato assorbito, quindi non benissimo. Se la domanda non si sveglia, ragazzi, qua veramente le probabilità sono a favore di un esito ribassista. Esito ribassista che ci porterebbe in primis a testare i 71.300 qua, che è il primo livello chiave, ok? Quindi qua ci potrebbe essere un low, si potrebbe cercare il rimbalzo e poi andare a fare un lower high magari in questa zona tra 93 e 102.000, oppure semplicemente andare a crollare in maniera nefasta più in basso. Però poi a seguire da questo livello che cosa abbiamo? 58.800 e se perdiamo anche questo 45.500. Questi sono un po' i tre livelli chiave, ok?
e che corrisponderebbero a un calo di dal massimo. Allora, attualmente siamo a meno 30%, quindi un ritracciamento per Bitcoin. 71.300 sarebbe meno 43%, 58.008 sarebbe meno 53% e 45.500 sarebbe meno 64%. Se scendessimo verso l'area successiva, 25-30.000, sarebbe meno 75%, quindi sarebbe il classico ribasso da bear market di Bitcoin, ok? Sarebbe comunque il doppio del bottom precedente, attenzione perché da qui non sembra, ma da qua che era sui 15.000 a qua è comunque un per due, ok? Quindi teniamo anche le proporzioni. Però ovviamente da qua è è impietoso un meno 75%. Un altro livello chiave, secondo me, da tenere in considerazione per il lungo termine, che io un tempo avevo detto, se ci dovesse essere un bear market, questo potrebbe essere veramente il bottom, è la zona, eccola, vedete? La zona di prezzo 41.000-43.000 da cui è iniziato il lancio degli ETF. Questo qui 41.000-43.000, vedete che l'ho scritto Start ETF Range High Range Low, perché di fatto gli ETF sono stati lanciati in questa settimana, infatti è settimanale credo, sì, e quindi questo cluster settimanale è il livello di prezzo più importante che ci sia, secondo me, da un punto di vista macroscopico. La domanda è, lo raggiungeremo o non lo raggiungeremo? Perché comunque sprofondare fin lì, ragazzi, significa fare ora ve lo dico, meno 65%, che comunque io dico la verità, sarebbe di più di quello che mi aspetterei come drawdown di questo bear market. Cioè, io sincero, poi ripeto, non bisogna vivere di aspettative sui mercati, però io mi aspetto ancora un bear market che è meno cattivo dei precedenti. Magari mi sbaglio, ovviamente, però dovessi scommettere, ecco, direi così. Perché? Per tutti i motivi che già conosciamo. Quindi vedremo. È vero che comunque anche fare il bottom qui significherebbe che è comunque meno cattivo. Però comunque è cattivo, cioè meno 65% è bello incazzato come bear market. Vedremo. Sta di fatto che prima di fasciarci la testa, quello lì io me lo immagino, ecco, dovessi immaginarmi lo scenario peggiore, mi immaginerei un bottom che potrebbe essere, allora scusate, lo voglio riportare anche qui perché questo è il mio grafico di 41, 44, 41, 3, 43, 8. Allora, beh, guarda, ce l'abbiamo qui. Lo voglio riportare anche qui perché questo è il grafico che usiamo per le analisi di lungo termine. Così, verde. Spero di non doverlo mai dipingere di rosso questo rettangolo, altrimenti vorrà dire che stiamo piangendo male. Eccolo. E qua lo chiamiamo zona ETF, ok? Ricordatevelo questo livello di prezzo, va bene? Ricordatevelo molto bene, perché è il livello di supporto più importante che abbiamo, ok? Da qui hanno lanciato gli ETF, cioè questo vuol dire che se andiamo sotto, tutti gli investitori in ETF sono in perdita, in ETF Bitcoin ovviamente. Quindi è un evento di capitolazione molto importante, ok? Marcatevelo bene in testa. Quindi lo scenario peggiore che mi immagino è andare giù, ribasso e tutto quello che vuoi sarà come sarà, e poi qua scatenare il panico, mi immagino già le notizie apocalittiche, no? Quindi ci sarà un flash crash lì e poi ci potrebbe essere il bottom e poi ripartire. Questo potrebbe, stiamo giocando alla sfera di cristallo, sia chiaro, non prendetele come previsioni. Però ecco, tra gli scenari peggiori potremmo annoverare questo, ok? Mentre lo scenario migliore, chiaramente, ve l'ho già detto prima, è il non perdere nemmeno questa resistenza mensile, 93.000. Tra l'altro, guardate, anche sul settimanale è forte.
perché è una resistenza anche settimanale che ci ha respinto. Vedete? I livelli i time frame settimanale e mensile, ragazzi, dominano tutto. Sono i più importanti in assoluto. Un mensile che va a rompere almeno 93.002, o meglio ancora anche 102, quindi affacciamo l'higher low, questo è invece uno scenario di maggiore forza. Scenari intermedi invece ve li ho detti, poi vanno dipinti un po' strada facendo, non ha senso immaginare 10.000 scenari diversi, però davvero se dovessi ipotizzare uno scenario apocalittico mi immaginerei quello lì. Non so cosa ne pensate, ditemi anche la vostra. Questo giusto per spaziare un po' di più sul lungo termine. Tornando coi piedi per terra, la prima cosa da attenzionare per non giocare con la fantasia è guardare come approcciamo i 93.002. Se riusciamo nei prossimi giorni, magari Trump tira un'altra scoreggia dall'altra parte e i mercati reagiscono al contrario, ma dobbiamo superare un po' sto benedetto livello. Il prezzo medio di carico di Sailor qual è? Scusate, perché quello è un altro livello che voglio graficare, così per sfizio personale. Fatemi un po'... Tra l'altro a proposito, Sailor, il buon vecchio Sailor, ha fatto ancora shopping. 75.979, allora 76.000 diciamo. Ah, è proprio wow, è proprio lo sweep, potrebbe essere un altro evento di capitolazione locale. Sapete perché lo metto quel livello lì? 75.000, allora scusate 7597, facciamo 76.000 che è più facile. Allora qua coordinate 76.000. Ok, quindi questo lo mettiamo bello cicciotto e lo chiamiamo testo Sailor Average Price. Perché lo sto scrivendo? Allora, nonostante non abbia nessun tipo di significato, cioè non è che se scende qui sotto Sailor viene liquidato, però la massa dice, oh, se scende Sailor è in perdita, là, disastro di qua, di là, panico. Mi immagino già anche lì gli scenari apocalittici e le notizie mediatiche ancora più apocalittiche, ma di fatto potrebbe, quindi quello potrebbe portare a un flash crash pure lì, a uno scenario di capitolazione. Potrebbe essere anche qua uno scenario da seguire, ok? Quindi attenzioniamolo pure lui. Tra l'altro è proprio anche vicino al livello da swippare qua sotto. Ci siamo già finiti, questo signore, ma magari qua il Sailor Price era più basso. Vabbè, sta di fatto che noi ce lo teniamo lì. Andiamo a vedere intanto un paio di notizie, perché le altcoin, come ben sapete, è inutile guardarle in questo periodo, non c'è veramente nulla di interessante, se non per gli amanti degli airdrop. Io ve lo ricordo ancora, poi non ve lo dico più, non voglio starvi addosso, però ricordatevi che c'è questo nuovo airdrop, perché quanti allocchi abboccano, non ho capito, è un airdrop, cioè non è che, non lo so, è a prescindere, anche senza airdrop, se uno cerca un DEX, EdgeX si chiama, è un DEX, un nuovo Hyperliquid per capirci, e con ottima liquidità, 2 miliardi di volumi sulla coppia Bitcoin-dollaro nelle ultime 24 ore, ad esempio, spot e perpetual, no KYC, non custodial, con tanta liquidità, spread pressoché nulli. Quindi al di là dell'airdrop è un buon prodotto. C'è dietro Amber, che sono gli stessi di Starknet, Optimism, poi cos'è che avevano fatto? DYDX, cioè non so, proprio degli scappati di casa. E inoltre per chi vuole farmare c'è l'airdrop pre-TGE, non hanno ancora lanciato il token, dove farmi i punti esperienza XP. Come li farmi? Facendo volumi. Quindi ovviamente se uno, il farmare i perp DEX significa usarne più di uno in combinazione e andare long e short da una parte e dall'altra, essere delta neutral e farmare i funding rate magari anche se da una parte è negativo e dall'altra è positivo, oppure i punti laddove ci sono per gli airdrop. Magari facciamo una simulazione di quanto potrebbero valere i punti, così giusto per capire, però sta di fatto che ecco, consideratelo, perché il TGE sarà a marzo
quindi poi dopo il TGE ci saranno sicuramente altri airdrop, ma varranno meno, quindi se vi interessa farmare sappiate che ecco esiste. Io poi non vi voglio stare addosso, non ve lo dirò più, magari ancora una volta o due, ma da qui a marzo, però senza ripeterlo ogni giorno. Altre notizie invece: Bitpanda lancia le azioni e gli ETF veri, perché adesso c'erano già le azioni su Bitpanda ma tramite derivati, quindi adesso arrivano le azioni e gli ETF real, con tutti i vantaggi che questo ha, ok? Quindi possedere le azioni vere, potete anche, se volete, trasferire il portafoglio titoli su Bitpanda, eccetera eccetera. Faremo il tutorial, faremo la guida, ne parleremo ovviamente. E poi che altro abbiamo? Vabbè, ho fatto un po' di articolini interessanti anche sulle tasse, visto che ultimamente se ne parla molto, ma vabbè. Trump al World Economic Forum a Davos, che in questi giorni c'è, sta parlando anche di cripto, ha detto che continua a volere che l'America sia la capitale cripto del mondo, che non vuole che la Cina gli rubi il posto, eccetera eccetera. Poi c'è un po' adesso il dibattito sulla nuova legislazione. Lui vorrebbe che fosse approvata il prima possibile perché sono grossi incentivi, secondo lui, anche per le banche però certe cose non le vogliono, tipo le rendite sulle stablecoin. C'è un po' di dibattito, però insomma la posizione rimane sempre quella di apertura. Poi cos'altro abbiamo? 22 gennaio, domani ragazzi, attenti, perché Binance, se non avete ancora pagato il bollo, ve lo paga lui, e quindi vi potrebbe convertire le cripto che avete per pagare il bollo. Attenzione, perché potrebbe poi fare un'operazione fiscalmente rilevante in quel modo lì. Strategy ha fatto shopping, ve l'ho detto, Sailor ha fatto shopping, OKX lancia la carta, questo sarà molto interessante, sono curioso di vedere come sarà il cashback soprattutto, finalmente una nuova carta, insomma è sempre bello averne di più, anche perché magari alcune ti danno cashback massimo 20 euro al mese, così te ne usi più di una e via. E che altro? Domani PIL USA, per il discorso dati macro, prevista una crescita del 4,3% dal 3,8%, scusate, dello scorso trimestre. E poi ci aggiorneremo ovviamente su Telegram, vi condividerò in tempo reale il dato che esce e il suo impatto sul mercato. Ragazzi, se non mi seguite su Telegram mi spiace per voi. Io vi direi che con questa ci salutiamo. Spero di avervi dato una visione interessante, un po' diversa dal solito, insomma, sul mercato. Noi ci rivediamo venerdì e basta. Domani vorrei fare il video sul PAC, quindi lo facciamo magari domani. Sì, ce l'ho in programma, sul pezzo, dai. Ragazzi, vi faccio un carissimo saluto e alla prossima. Ciao a tutti.